Dai DJ, pompa un po' la situa Tu è Fienino con la telecamera, grande Fieno E' out Nostro spot Smash jump di Luca Cramarossa Luca Cramarossa, ancora lui, smash in arretramento Serve in volley Luca Volei lungo lì Fermarete la volemia Segno col servizio Ancora segno col servizio al corpo Non è sufficiente la dubbia difesa Luca Cramarossa Che cosa ha fatto Simo? Una palla di una difficoltà Ingresso di Luca Meliconi con quello che è il suo colpo caratteristico Si ferma sul nastro lo smash E' out il lob di Luca Sposta e volea che... Cosa ha risposto Alessandro Calbucci Si difende Alessandro Calbucci E' il tentativo di lo... Sperma rete lo smash Sperma rete lo smash Luca Cramarossa Rimane corto il lob di... Uuuuh... Aveva disegnato il campo Luca Meliconi Pallonetto lungolinea Tettativo di serve e bolli da parte di Luca Meliconi E' in la palla di Luca Cramarossa Che è in avanzamento Sperma rete il servizio di Luca Cramarossa Sperma rete lo smash In quella che è la sua specialità E' out Bellissima risposta E rimane corta la vola di Matteo Marighella Quindi c'è il contro... La palla in Risposta vincente di Luca Matteo Marighella Eccola qua Che cosa hanno fatto? Che cosa hanno fatto? E' out E' out questa volta Il tentativo di smash Si ferma sul nastro Ancora una risposta incredibile Stavolta la palla Out Si dice di Matteo Marighella Stavolta si ferma rete E' out Out La risposta di Alessandro Ci vado in mano Poi non guarda Poi non guarda Poi guarda lì E' out Out Luca Servizio di Matteo Marighella In grazie di Luca Cramorossa Che scambio Che scambio La difesa di Alessandro Calbucci Out 15 pari Non ci credo Non ci credo Non ci credo Corre del lago Che scambio Ragazzi Tentano Servizio con ingresso Ma E' ancora Luca Cramorossa Che sale Sale al settimo piano Il recupero di Matteo Marighella L'ingresso di Matteo Marighella Stavolta Ancora segno Con servizio Luca Out Out E' out E' out Il lago di Alessandro Calbucci E quindi si chiude Il primo set In favore di Matteo Marighella Si ferma Luca Cramorossa Risposta Risposta Vincenna Cramorossa Cramorossa Ed è out Il servizio di Alessandro Calbucci Luca Meliconi Smash Lungolino Che cosa ha fatto Luca Cramorossa Due recuperi incredibili E poi La furia Torantina Il toro Della Puglia E' fuori di niente Serve in vale E il nastro Aiuto Alessandro Calbucci Cosa ha fatto Luca Cramorossa Cosa ha fatto Luca Cramorossa Matteo Marighella Disegna questa palla incrociata Sulla vola in uscita da servizio di Luca Meliconi Sposta E in La risposta Di Mario Cramorossa Sale in cielo Luca Meliconi Ma lo smessi Assegno Matteo Marighella Out 30-15 Out 30 pari Grandissima risposta di Luca Meliconi Ancora una grande risposta di Alessandro Calbucci Ace Di Matteo Marighella Ed è out La risposta Assegno Luca Meliconi Autos Mesi Luca Cramorossa 40-0 In 40-15 Grandissima Giocata di Matteo Marighella E out Il love di Alessandro Calbucci Dopo una difesa Disposta vincente Di Matteo Marighella 40 pari E la mette Matteo Marighella Luca Cramorossa Aiutato dal nastro La palla è buona No Ancora Luca Cramorossa In arretramento Out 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 A rete A rete A rete la polini Matteo Marighella Luca Meliconi Luca Meliconi Non vogliono mollare Alessandro Calbucci Assegno E' passata No Assegno 15 pari Sposta Luca Cramorossa Contrini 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 Buona 30 pari 30 pari Ancora un grande gesto di sportività Ancora un grande gesto di sportività da parte di Matteo Marighella Si chiama Entra Alessandro Calbucci Da sopra la rete Tornano nel Luca Meliconi 0-15 Assegno Matteo Marighella 15 pari In Ed è dentro Entra Luca Cramorossa Tiene servizio Matteo Marighella Matteo Marighella Matteo Marighella Luca Meliconi Luca Meliconi Annullato il primo match point E' finisci a rete Il seguito di Alessandro Calbucci I campioni italiani Sono Luca Cramorossa E Matteo Marighella L'applauso di Torre del Lago E' tutto per loro E anche per i loro avversari Luca Meliconi E Alessandro Calbucci Tu sono tornati Simo ma Mi mancate